voilà, les jeux sont Oh, faits. comment Bonsoir ça va? Fabrice, très bien. Et toi? De vous voir et de vous lire et de vous entendre. Oh, j'ai juste pris 2 minutes pour saluer toutes les personnes qui vont rajouter chaque minute. Ragazzi, do il benvenuto a Fabrice. Oggi sarà una puntata così, Sì. saremo in francese, per cui vi tradurrò ovviamente e sarà davvero un piacere averlo qui. Alors Fabrice, je vois que tu as les cheveux longs. J'ai repris mes boucles naturelles, je lisse plus mes cheveux et puis voilà, on verra bien. Je Oh, retrouve ma boucle d'enfance. oh, voilà, c'est la première fois que je te vois avec les cheveux si longs. Ho detto, Fabrice, Et je les ai eus très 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 longs. è la prima volta che ti vedo con i capelli così lunghi e lui ha detto sì, grazie a questa quarantena ho ritrovato i miei boccoli di un tempo. Donc, bon, aussi la couleur, c'est naturel. Eh oui. Beh oui, anche il colore, ha detto sì, anche il colore è tutto naturale. Alors, je suis très heureuse de faire cette conversation. Tu sais que ici en Italie est le jour avant de la réouverture des coiffeurs. Tu sais, c'est une... Super. Ouais, gli ho detto, sai Fabrice, oggi è una giornata davvero importante perché ti ritrovi a fare l'intervista proprio il giorno prima della grande riapertura, dopo questa quarantena, dopo 60 giorni e rotti di chiusura. Donc, tu es vraiment une personne qui nous avons la chance d'ouïr et d'avoir ton conseil dans cette journée pour la grande réouverture. Detto. Je vais vous guider comme je peux, comme j'ai pu guider les coiffeurs français sur cette réouverture qui pour la France déjà, ça fait une semaine. Ah, vedete, lui dice, ecco, sono felice di darvi insomma qualche consiglio perché in Francia in realtà i parrucchieri hanno già riaperto da una settimana circa e quindi appunto possiamo anche avere un'informazione in più. Donc, si il y a déjà une semaine que les coiffeuses ont commencé, donc est-ce que tu peux nous dire quelque chose de premier, comment on peut dire, les premiers mots, comment ça va? En France, ça va très bien. Les clients attendaient vraiment les coiffeurs. Il y a 75% des Français qui attendaient la réouverture des salons. Donc, il y a beaucoup de monde dans les salons. Oh, beh, dice che in Francia sta andando molto bene la riapertura e che più del 65% delle clienti era davvero in attesa di poter tornare dal proprio parrucchiere, per cui davvero sta andando bene e credo che questo potrà essere lo stesso anche per noi. Donc, tu sais que dans notre interview, dans l'interviste, on va faire des questions personnelles, pas personnelles, aussi du monde du travail. Tu sais que je veux savoir aussi quelque chose un petit peu gossip, un petit peu privé, parce que tu as Oui, promis, et oui. donc tu as promis, et donc tu ne vas pas échapper. Ti ho detto che ha seguito diverse nostre interviste e per cui sa benissimo che gli farò delle domande anche personali e quindi non mi scapperà. Gli ho detto che qualche gossip ce lo deve dare, come è di rito, quindi gli farò delle domande davvero un po' così, anche per conoscerci, per chi non avesse ancora avuto modo di conoscere Fabrice. E poi ovviamente parleremo anche del mondo del colore, del lavoro e del grande colorista che è. Donc, on va commencer. Tu es prête? Très bien. Donc, tu es connecté d'où? De chez moi et là, je vous reçois dans mon bureau parce que j'ai la chance d'avoir mon bureau chez moi. Oh, voilà. J'ai pas compris le nom de la ville. Personne et Toulouse. Ok, allora Fabrice è collegato da Toulouse, è una città insomma al centro della Francia.
ed è fortunato, dice, perché è connesso dal suo appartamento che però è anche il suo studio, quindi ha avuto la fortuna di poter stare anche in questo spazio. Donc, comment tu as passé la quarantine? Qu'est-ce que tu as fait? Alors, ça a été un peu compliqué au début parce que comme je voyage beaucoup, tout s'est arrêté d'un coup et il a fallu que je reprenne un autre rythme. Voilà, je te laisse traduire et après je continue. Gli ho chiesto come ha passato la quarantena, che cosa ha fatto in questi giorni, in questi 2 mesi, e mi ha detto, insomma, è stato veramente duro all'inizio perché essendo una persona che è abituata a viaggiare molto, i suoi ritmi di colpo sono drasticamente cambiati, per cui si è ritrovato dall'essere sempre con la valigia in mano ad essere sempre a casa. Eh bien, pas de, Et pas de bagages, seulement rester à la c'est maison. ça, c'est ça. Donc en fait, je suis revenu sur moi-même, sur mes bases, et j'ai essayé de réfléchir ce que la coiffure serait demain, après tout Mhm. ça, après le Covid. Oh, donc dice che sostanzialmente, ragazzi, ecco, mi faccio un po' più piccolina, intanto dice che è ritornato, pensate, alle basi, quindi è ritornato a studiare ed è persino una persona di grande esperienza come Fabrice, è tornato a studiare, quindi è ritornato sulle sue basi, alle basi e ha rivisto tutto quello che era importante rivedere. Tu as pas cuisiné, je sais pas. Cuisiné, j'ai cuisiné, j'ai la chance de vivre dans un lieu où je suis entouré de nature, donc je me suis ressourcé Ah, ecco. avec la terre, avec la nature. Ah, ecco, dice che ha la fortuna di vivere in un posto molto bello e davvero immerso nella natura, per cui in realtà si è riposato e ha avuto la modo di ricaricarsi, proprio riprendendo il contatto con la natura, che era quello che un po' gli era mancato in questi tempi, viaggiando sempre. Bien. Je te fais une question un petit peu gossip. Donc, je voudrais savoir ton signe zodiacal. Puis cancer. Ok, e gli ho chiesto, ti faccio una domanda un po' così come siamo abituati a fare. Qual è il tuo segno zodiacale e il del segno del cancro? Est-ce que tu as des tatouages? Des tatous? Pas? Pas de tatouages. Vraiment? Yeah. Ouais, non? Donc, gli ho chiesto, hai dei tatuaggi? Gli ho detto, mi fa, no, neanche un. Ou bien, c'est pas très si étrange parce que nous sommes les deux avec pas de tatouages. Donc, je crois que les derniers deux C'est nous. personnes sur la Terre C'est nous. avec pas du tout de tatouages, ils sont en train de parler entre eux. Gli ho detto, guarda, non è strano che tu non abbia tatuaggi, siamo in due, forse le ultime due persone sulla faccia della terra senza tatuaggi stanno parlando insieme in questo momento. Bien, je voudrais savoir quelque chose en plus dans ta carrière parce que je sais que tu es une formidable coloriste. J'ai eu la bonne chance de te voir travailler, de travailler avec toi et de faire aussi des formations avec toi. Et donc, je voudrais savoir comment elle est née, cette histoire d'amour avec le monde du coiffage, par toi. Dunque, ragazzi, gli ho chiesto che voglio un po' sapere com'è nata la sua passione per il mondo dei capelli e nello specifico per la colorazione, perché ho avuto modo di lavorare con lui, di vederlo lavorare e di avere anche della formazione, di ricevere della formazione direttamente da lui e so che è un tecnico e uno stilista formidabile. Perciò vorrei proprio sapere questo. A toi. Commencé très jeune parce que j'ai eu la chance d'avoir un oncle qui était coiffeur. Donc j'étais dans les salons de coiffure à 11 ans, j'étais dans les salons et je commençais à les accompagner, à faire des shampoings, appliquer les couleurs. Voilà, c'était ma phase. Je me recherche et je cherche un peu mon métier. Ha detto che ha iniziato molto presto, in realtà,
E ha iniziato perché aveva avuto la fortuna di avere uno zio che faceva appunto il barbiere, il parrucchiere. Ha iniziato ad 11 anni e a 11 anni ha capito che quella sarebbe stata la sua strada. Et depuis, qu'est-ce qui s'est passé après les petits Quand enfants? après, quand j'ai été en âge de commencer les études de coiffeur, j'ai travaillé chez un grand nom de la coiffure française et j'ai commencé à découvrir la couleur. Sauf que ben, j'aimais aussi la coupe, le coiffage et j'ai été connu dans les premiers temps dans ma ville par ma coupe et mon coiffage et pas par la Ah, couleur malheureusement. c'est vrai. Ouais. Donc dice che ha appena avuto l'età per poter iniziare a lavorare, ha iniziato subito in uno dei migliori saloni della zona e presto è diventato molto conosciuto nella sua città. E la cosa che a lui è piaciuto molto è che non ha iniziato immediatamente dal colore, perché ovviamente è uno forse dei settori un pochino più difficoltosi, ma ha iniziato dal taglio e chiaramente dalla coiffage, quindi dalle pieghe. E subito si è distinto proprio in questo settore, soprattutto per quanto riguarda il taglio. Ed era molto richiesto. Donc, tu as commencé pour les coupages. J'ai vu aussi que dans cette quarantaine, tu as coupé tes plantes dans ton jardin. Ben oui. Et oui, en fait, j'ai cette connexion en fait entre les différents corps de métier. D'ailleurs, toutes les collections Kidra jusqu'à aujourd'hui, c'est moi qui suis derrière les coupes et les coiffages, au-delà de la couleur aussi. Mais et après, j'invite des gens à signer des collections avec moi. Mais la majorité depuis, allez, on va dire depuis que je travaille chez Kidra, ça fait 7 ans maintenant, presque 10 ans, ben, c'est moi qui suis derrière tous les coupes, les coiffages, les Wow, couleurs, wow. la direction artistique générale. Io gli ho fatto una battuta, dato che dice che è molto conosciuto anche per il taglio, quindi Fabrice non è solamente un colorista, è anche un ottimo tagliatore. E gli ho detto, ti ho visto che hai tagliato le piante del tuo giardino e effettivamente era molto divertente, ha fatto un post dove nella noia, preso dalla noia, aveva tagliato benissimo, tra l'altro vi invito a seguirlo peraltro, e aveva tagliato questi alberi con queste siepi elicoidali, un po' Edward Mani di Forbice, bellissimo. Però dice che ovviamente il taglio fa tanto parte del suo lavoro, lo ama moltissimo, tant'è che tutte le collezioni che lui ha firmato con Kidra, ormai sono quasi 10 anni che collabora appunto con Kidra e realizza lui personalmente le collezioni, invitando di volta in volta anche qualche ospite a collaborare con lui, però lui si occupa sia della parte del colore che anche la parte del taglio, quindi tutti i tagli che avete avuto modo di apprezzare nelle collezioni di Kidra da 8 anni a questa parte è sempre farina del suo sacco. Donc, je voudrais mettre une vidéo pendant que nous allons parler. Tu as dit que tu as fait toutes les collections de Kidra, je sais ça. Donc, celle-là que nous voyons, elle n'est pas la dernière parce que malheureusement, vous devez nous montrer la nouvelle collection dans ce mois-là. Et tout à fait, il va dire qu'en une semaine, nous aurons dû faire la formation. Le 25 de mai, nous aurions nous devons être à Paris, donc dommage, maledissimo. Donc, c'est la dernière collection que nous avons eu l'occasion de faire ensemble. Donc, je vais traduire un petit peu. Ho detto, ragazzi, il video che vedete passare dietro di me non è il video dell'ultima collezione, ma è il video della penultima, perché in realtà l'ultima collezione avrebbero dovuto lanciarla, avremmo dovuto conoscerla insieme la prossima settimana viaggiando a Parigi. Purtroppo questo non è stato possibile, ma ci sarà comunque modo di vedere quella che sarà la collezione e di riceverla, insomma, tutte le informazioni con Fabrice.
Euh, j'ai une question pour toi. C'est une collection que j'ai aimé beaucoup parce que j'ai vu la réalisation avec toi et je voudrais savoir, tu as eu inspiration de l'art, mais comment elle est née? Parce que je voudrais savoir, tu as eu cette intuition de prendre une inspiration de l'art, mais elle vient d'où? Comme vous avez vu, j'ai invité un ami à moi à travailler sur cette collection qui est Rodolphe Lombard, qui est un très grand coloriste parisien, que vous devez voir certainement dans la vidéo. Et c'est un passionné d'art. Et quand on se voit, souvent on se voit dans des musées ou des choses comme ça, on essaye de partager un moment culturel ensemble. Va bene, allora gli ho chiesto appunto, so che questa è una collezione che io ho amato molto perché l'ho vista realizzare, l'abbiamo realizzata allo studio Ciotti insieme e gli ho chiesto, è vero che questa collezione trae ispirazione dall'arte, ma vorrei capire come vi è venuta l'idea di fare questo parallelismo. E ovviamente Fabrice dice: io ho voluto invitare Rodolphe, che è il personaggio che vedete insieme a lui nel video, a partecipare alla realizzazione di questo progetto e dal momento che entrambi siamo degli grandissimi appassionati d'arte, Rodolphe è anche un amico e spesso ci troviamo a parlare appunto di arte, abbiamo pensato di realizzare una collezione che traesse proprio ispirazione dal mondo artistico. Donc, De, grands peintres français qui ont marqué l'art français, mais dans le cœur de Paris, qui est Montmartre. dice che ovviamente hanno scelto di rappresentare e scegliere dei pittori francesi molto famosi, insomma, che rappresentassero appunto anche lo spirito che avevano in mente e oltre a questo che diciamo, non solo i pittori stessi, ma anche che raccontassero di un luogo che è quello di Montmartre, che per chi non fosse mai stato a Parigi è il luogo proprio dedicato all'arte e ai pittori. Donc, je vois aussi cette vidéo, mais je vois une autre vidéo que je vais poser maintenant, que c'est quelque chose d'un petit peu différente. Ça, c'est il y a quelques mois, c'est juste avant le Covid. Ouais, c'est juste avant le Covid, c'est vrai. Voilà. Ragazzi, vi ho detto, ho messo questo video che abbiamo realizzato noi appunto come Adi allo studio C8, lo vedete, ed è stata appunto la realizzazione della collezione. A été un moment amusant et très, très, très beau au niveau technique. Je vois cette technique-là avec les petits rouleaux, c'est quelque chose de formidable. Comment tu as pensé d'utiliser un rouleau? Maintenant, tu dois le dire parce que je ne pouvais pas croire a mes yeux. Gli ho detto, questa è stata ci siamo divertiti tanto a realizzare questo corso e questa collezione e gli ho detto, però mi devi spiegare una cosa, da dove diamine ti è venuta l'idea di fare una tecnica dove si utilizza un rullo da pittore per colorare i capelli? Dans cette technique, je me suis inspiré d'une technique de peintre qui s'appelle le tachisme. Mm-hmm. Du tachisme, c'est vraiment de mettre des aplats de couleurs comme des taches et en s'éloignant, on a l'illusion que le peintre a envie de nous montrer. Mais de près, c'est assez bizarre, c'est assez flou. Bene, ma ha detto che per realizzare l'idea di utilizzare questo rullo per creare questa tecnica l'ha presa da una tecnica di pittura che è il tachisme. In realtà è una tecnica simile al puntinismo. Vi spiego che cosa consiste. È una tecnica che non prevede la stesura del colore, ma di appoggiarlo sulla tela, pezzettino per pezzettino, e al termine dell'opera il colore prende diverse forme e avrete l'illusione di vedere un colore unico che in realtà però è formato da tanti diversi colori. Ah, c'est formidable, c'est quelque chose que j'avais jamais vu et les résultats même
Je rappelle Georgia qu'elle était notre modèle, elle était enthousiaste du résultat. Du rouleau, c'est qu'il va dégrader les couleurs entre elles en les diffusant, tout en créant cet effet de tache, mais c'est pas réellement une tache. C'est comme s'il y avait un rayon de lumière qui passait dans la chevelure, mais sans jamais avoir des bandes nettes. Tout est diffus, tout est fondu en fait. Vi spiego un po' cosa succede con questa tecnica. In sostanza il colore viene applicato a strisce su una stessa ciocca e colori differenti ovviamente, in maniera alternata. Che cosa succede? Succede poi che con il rullo si va a fare, diciamo, ad amalgamare questa colorazione nei punti di incontro e il risultato finale è come se i capelli fossero illuminati dal sole. È una cosa meravigliosa davvero et elle est aussi pas difficile de le reproduire aussi à l'intérieur du salon, c'est Très vrai? simple. Très simple. On peut avoir quelque chose d'extrêmement doux, très délicat, comme dans le visuel qu'on a pu voir ensemble, mais on peut aller sur des choses très fortes aussi. C'est vraiment, on s'amuse en fait avec cette technique. On peut aller sur quelque chose de très fort, très excentrique, comme quelque chose de très très naturel. Dice che è una tecnica molto facile, molto semplice da replicare e è davvero molto bello poterla utilizzare sotto diverse forme, vale a dire magari con una sfumatura molto dolce, quindi senza troppo distacco tra una colorazione e l'altra, o invece se vogliamo un risultato molto più eccentrico, perché no, ci spingiamo su tonalità molto differenti e creiamo dei giochi di luce. Ovviamente qualcosa di facilmente riproducibile all'interno del salone. Bien, je voudrais faire une question maintenant. Nous avons dit que demain, c'est le grand jour. Donc, tous les coiffeurs ici en Italie vont ouvrir après une période de 2 mois avec rien du tout. Mais par contre, aussi nos clients vont rentrer avec nous ne savons pas quoi sur leurs cheveux. On va dire deux grandes familles de problématiques qu'on va retrouver en salon. C'est les grandes repousses et les clients qui n'ont pas pu, qui n'ont pas résisté et qui n'ont pas attendu leur coiffeur, qui sont colorés les cheveux elles-mêmes. Dice sì, avremo due grossi, grandissimi problemi e qua entriamo un po' nel vivo della nostra intervista. I due grossi problemi, la mega ricrescita, quindi quelle clienti che non avranno toccato i capelli ma si ritroveranno con una grande ricrescita e un bel colore sbiadito, e invece quelle che avranno fatto il colore a casa. Bien, donc on va parler des premiers, des clients bonnes, celles qui n'ont pas fait rien du tout, qui vont attendre le coiffeur. Donc, ils ont la repousse, la grande repousse. D'une grande repousse, c'est que la chaleur du cuir chevelu n'est pas diffusée de façon normale. Si on applique directement la couleur, c'est de ne pas avoir de la régularité. On risque d'avoir soit des barres, soit d'avoir un manque de couverture de cheveux blancs, quelque chose de pas régulier. Allora dice, affrontiamo come prima cosa il problema delle clienti, quelle che sono state brave, quelle che non hanno fatto il colore, ma che hanno però il problema di una grande ricrescita e del colore sbiadito. Fabrice ci dice che il problema di avere una grande ricrescita è che quando andiamo ad applicare il colore, cioè in realtà il calore della testa non si diffonderà in maniera uniforme e potrebbe essere che appunto il capello stesso non sarà in grado di ricevere il colore in maniera uniforme, quindi potremo trovarci a zone molto più scure, altre zone invece decisamente refrattarie per dove abbiamo dei bianchi che essendo ormai 2 mesi e mezzo senza colorazione sono diventati ancora peggio. Quindi qual è il problema di andare ad applicare immediatamente una ricrescita? Solo ed esclusivamente la ricrescita è quello di trovarsi di fronte a un lavoro finito peggio di prima, cioè dove avremo appunto delle barrature, dei punti dove non avremo colore e degli altri invece, ahimè, non coperti o più scuri. Donc,
quel est ton conseil? Comment Je vas-tu vous, je vous à... ai, je- Il faut savoir que si elle a 2 centimètres de racine, 2 centimètres, ça fait à peu près la hauteur d'un peigne à queue. Mhm. C'est ça à peu près. Si elle a ça, vous pouvez appliquer la couleur directement. Si elle a Dice, plus, par contre, il y a une autre approche. Dice, ovviamente se ci sono 2 centimetri, quindi lui ha fatto vedere come se fosse l'altezza di un pennello, potete andare tranquillamente ad applicare il vostro colore in radice e non ci sono problemi. Se la ricrescita supera quella lunghezza, adesso vi spiega come procedere. Donc, la majorité, ils vont avoir beaucoup plus de un peigne. Donc, Beaucoup plus. Donc, en fait, je vous ai fait une petite mèche que vous puissiez voir. Imaginons que ici, c'est l'ancienne couleur. Le rouge, bene, c'est l'ancienne couleur. adoro. Cioè, ci ha fatto l'esempio con una ciocca. Voi vedete che facciamo finta che la parte rossa sia il vecchio colore e la parte sopra sia il nuovo colore. C'était ça, c'est une surprise pour moi, Toute cette cette mèche. partie, toute cette partie, c'est-à-dire au-delà de 2 centimètres demi jusqu'à 10 ou 5 ou comme vous voulez, de racines naturelles. D'accord? Quindi vi trovate che avete 5 centimetri di radice naturale o più, Ou- o plus. Donc, vous venez appliquer votre mélange ici, gardant le premier centimètre de votre racine. Donc, pardonne-moi, je n'ai pas compris parce qu'il n'y avait pas le son. On va appliquer la couleur. Habituelle sur les parties intermédiaires, là où il y a le jaune-orange, là. Ok, dice che la cosa che suggerisce di fare è di iniziare a applicare il colore nella parte intermedia, quindi tra la parte naturale, più non direttamente in radice, e leggermente sovrapposta alla parte più vecchia, diciamo, alla parte del colore. Vous pouvez appliquer votre repousse. Una volta fatto questo, quindi una volta fatta la zona 2, chiamiamola così, potete passare a fare le radici. Donc, on va parler d'un centimètre, tu vas sauver 1 centimètre de repousse. Venir avec mon mélange appliqué sur mes intermédiaires de grande repousse. D'accord? Quindi sì, praticamente lo porta poi nella zona intermedia della ricrescita. Le premier centimètre proche de mon cuir chevelu, naturel. Oh, non, je n'ai pas compris. Tu vois le platine, Ouais, c'est que sì. je garde ma racine naturelle. Ok, quindi lui diciamo salva, esclude da questo passaggio la radice naturale. Tous mes intermédiaires. Oui. Fabrice, il y a un petit problème de retard avec ton auriculaire, peut-être parce que je vais perdre tes premiers mots. Donc, je comprends pas très bien. Ok. Alors, imagine, là, on va appeler la zone A, Oui. B et C. D'accord? En fait, ma cliente, elle a toute cette partie naturelle de grande repousse. D'accord? Mm-hmm. Ça fait plus de 5 mois qu'elle n'a pas fait sa couleur. Bene, dice, quindi ve lo rispiego perché purtroppo si erano perse alcune parole e voglio essere certa che invece capiate. La situazione che lui ha sulla ciocca è la seguente: la parte rossa è chiaramente la parte vecchia, la parte gialla è quella la parte intermedia e la parte della ricrescita ovviamente naturale, e la parte proprio attaccata lui la identifica come ultima ricrescita. Mélange habituel. Ok, colorazione. Prepariamo la nostra miscela abituale, quella che era abituata a fare. Ma couleur, mon mélange sur mon cuir chevelu. Je vais d'abord appliquer mon mélange sur ma zone B, partout. Bene, quindi dice, prima di iniziare ad applicare il colore in radice, il passaggio che fa lui è quello di andare a posare il colore prima nella zona intermedia, quindi in quella parte che voi vedete gialla,
andando a posizionarsi anche nella zona di intersezione con la vecchia colorazione. Tous mes intermédiaires sur toute la tête, j'applique mes racines de façon normale. Ok, una volta che avete fatto questo, applicate sulle radici normalmente. Et comment va changer le temps d'attente pour la couleur? C'est 35 minutes une fois que tu as fini toute ton application. 30 à Ok. 35 minutes une fois que tu as fini. Ho chiesto se dovevano esserci dei cambiamenti per quanto riguarda il tempo di posa, partendo in questo modo, insomma in un modo un po' diverso dal solito. Dice no, assolutamente no, il nostro tempo di posa per quanto riguarda Kidra in questo caso è di 30-35 minuti, o insomma qualcosa in più se parliamo di Kidra Nature, e testa finita, quindi una volta finita partono i nostri 30-35 minuti. Ça, quelle est la motivation? C'est parce que ça nous permet d'avoir Le temps de pause. Mhm. Ça permet de diminuer le temps de pause et de faire ce qu'on appelle un mordançage, c'est-à-dire de venir ouvrir les écailles du cheveu au préalable pour que la coloration soit régulière. Le fait d'appliquer la couleur en 2 temps, ça permet de gagner du temps sur la durée et d'avoir quelque chose de régulier sans avoir à préparer le cheveu au préalable. Ok, una cosa molto interessante ci ha detto, gli ho chiesto come mai hai scelto, cioè ci consigli perché dobbiamo procedere in questo modo, e ci dice che ovviamente questo procedimento è un po' simile a una mordenzatura, vale a dire che applicare il colore prima sulla parte intermedia ci permette di far sì che le squame si aprano un po' prima, quindi inizino già a lavorare su quella parte che è più difficile. E poi chiaramente guadagniamo anche tempo nell'applicazione. Una volta arrivate le nostre radici, facciamo partire il nostro tempo di posa e questo ci permette di avere un risultato sicuramente più uniforme e senza avere punti di non copertura o punti invece dove c'è una copertura eccessiva. Il y a une question que je vois qui vient de ton collègue italien. Ils vont te demander si dans ce moment le perfect nude peut être un allié précieux. Parce qu'en fait, ça va être un allié pour les femmes qui ont fait de la couleur elles-mêmes. Soit elles sont foncées de d'un ton, ou alors elles ont des faux reflets. Elles ont fait une couleur, mais elles n'ont pas le bon reflet. Ecco, allora, io ho chiesto, ho visto che qualcuno ha nominato in sovraimpressione, qualcuno di voi ha scritto se in questo momento un alleato, un buonissimo alleato, non potrebbe essere Perfect Nude di Kidra. Spiego per chi non conoscesse Perfect Nude è un démaquillage, è come se fosse uno struccante, voilà, è come se fosse uno struccante per i capelli, quindi va a togliere tutti i pigmenti artificiali dai capelli, riportando appunto il capello all'altezza di tono precolore. E Fabrizio ha detto assolutamente sì, Perfect Nude è un ottimo e un ineguagliabile alleato, perché ad oggi chi non usa Perfect Nude è costretto a fare un decappaggio e con tutti i problemi e i tempi del caso. In realtà questo dice che ovviamente è molto utile nel secondo caso, nella seconda disgrazia della nostra cliente, dove non ha la ricrescita ma ha fatto un colore a casa. Quindi assolutamente sì. Donc, j'ai juste introduit Perfect Nude pour ceux qui ne connaissent pas ce produit-là, qui pour moi c'est quelque chose d'unique. Et personnes qui n'utilisent pas Perfect Nude, ils doivent faire un décapage. C'est vrai? Exactement. En fait, la différence entre un décapage et Perfect Nude, elle est simple. Un décapage, on va utiliser des agents qu'on appelle des persulfates, qu'on va retrouver dans les agents de décoloration. Donc, on va avoir des résultats de fond de décoloration. Quindi sì, mi dice ovviamente
Perfect Nude lavora in maniera molto diversa rispetto al decappaggio. Il decappaggio ovviamente va a lavorare sui fondi di schiaritura e contiene degli agenti chimici che chiaramente sono il principio della decolorazione, quindi noi stiamo andando a lavorare in quel senso, quindi a decolorare il capello in quel senso. Nude, on agit uniquement sur les pigments artificiels. On ne touche pas les bases naturelles. On n'est pas sur des fonds de décoloration. On est sur des fonds d'éclaircissement naturel. On n'a pas des jaunes, des oranges. On est ultra naturel. Des choses très comme si une chevelure revenait d'un mois de soleil, par exemple. Quelque chose de très régulier. Dice che ovviamente il vantaggio di utilizzare il Perfect Nude, oltre ad avere un controllo migliore del lavoro che stiamo facendo, è che appunto va a lavorare sul pigmento chimico, quindi artificiale, lo disgrega e lo diciamo fa uscire dai capelli in maniera naturale. Poi chi avrà voglia gli spiegheremo esattamente come funziona, insomma ci sarà modo di conoscere di più riguardo a questo prodotto. La cosa interessante è che il risultato è estremamente naturale, quindi non avremo dei gialli, degli arancio, ma andremo a ritrovare il fondo, diciamo, è come se fosse il capello pre-colorazione, quindi niente arancio ragazzi, ciò significa molti problemi in meno e sicuramente un capello più bello alla fine perché non abbiamo fatto un trattamento chimico in questo senso. Donc je dis comment elle va fonctionner Perfect Nude et j'ai aussi dit que s'ils veulent avoir plusieurs informations, on est à disposition. Et là, Et tu peux dire aussi qu'il y a un avantage, c'est que quand tu es sur un décapage, tu es obligé de rester derrière la cliente pendant longtemps pour chauffer le produit pour qu'il agisse. Alors qu'avec celui-là, tu l'appliques, tu mets sous chaleur et tu t'en occupes voilà. une heure après. Ah, ecco, ci ha detto una cosa super interessante che secondo me per il rientro è una leva fortissima, vale a dire che questo Perfect Nude, a differenza di un decappaggio che va seguito passo passo, quindi vi obbliga a stare vicino alla cliente praticamente dall'inizio alla fine del procedimento, Perfect Nude voi lo applicate, tra l'altro in maniera veramente molto veloce, lo lasciate in posa e nel frattempo potete fare anche altro, quindi in questo senso vi dà anche modo di muovervi, sia per questa fase che poi per una fase futura è molto importante e non avete sorprese, insomma. Très très bien, j'aime beaucoup ce produit-là et comme tu sais aussi nous avons vu une opportunité en ces périodes-là, donc c'est formidable. Après, ce que je peux vous donner aussi, après vous verrez avec les techniciens comment l'utiliser de façon normale quand vous avez plus de 2 tons plus foncés. Mais si par exemple, imaginons la cliente elle a un ton plus foncé ou bien un faux reflet, eh bien il y a quelque chose de très simple. Vous mélangez une part de numéro 1 pour une part de numéro 2 pour une part de shampoing pré-technique, de shampoing Perfect Nude. Voilà, ci ha detto anche una cosa super interessante, vale a dire che Perfect Nude ovviamente può essere utilizzato per togliere diversi toni, diversi livelli, quindi se la cliente si vede proprio scura, ha fatto il colore a casa, si vede scurissima, non si piace, vogliamo togliere tutto, benissimo. Un uso alternativo invece è per rinfrescare il colore, quindi magari c'è un mezzo tono che non piace o si vuole proprio togliere una barratura, molto semplicemente dice si può miscelare una parte dei vari elementi, quindi del numero 1 e del numero 2, con lo shampoo e fare un servizio velocissimo al lavello e in 5 minuti noi abbiamo risolto il nostro problema. Dans 5 minutes d'attente, on retrouve un équilibre parfait et on peut recolorer par derrière. e Ou dice che décolorer si ovviamente on veut. se in 5 minuti noi ci togliamo quel pigmento, quel residuo che non ci piace e da lì possiamo decidere se colorare di nuovo oppure procedere con una decolorazione, perché ricordiamoci che non è un procedimento chimico. Donc il n'est pas une procédure chimique parce que c'est pas un décapage, ça c'est important parce que ça te permet de faire des traitements différents. Ce produit, on est sur une moyenne de 92 à 95% de naturalité, de naturel à l'intérieur,
Mais en fait, on ne joue pas sur des fonds de décoloration, comme j'ai expliqué, mais sur des chocs de pH. On joue sur les Mm. pH, en fait. Allora, la cosa, ovviamente tutti vi starete chiedendo, sì, ok, non mi hai detto che non è chimico, ma come funziona? Quindi come fa a disgregare il colore? Allora, innanzitutto vi voglio dire che Fabrice ci conferma che questo prodotto viaggia tra il 92 e il 95% di elementi naturali. E questo è scritto sulla scatola. Seconda cosa molto importante, quindi come funziona? In realtà funziona su un gioco di pH, perché la fase numero 1 e la fase numero 2 sono una a base, diciamo, acida e l'altra alcalina. Combinate insieme creano una sorta di shock di pH e questo permette la disgregazione delle molecole solo artificiali e poi con lo shampoo noi andremo a togliere tutto il pigmento dal capello. Donc, j'ai expliqué le fonctionnement et je le trouve formidable parce que ça permet de avoir une papier blanc ou travailler en sérénité. Exactement. On efface tout ce qui s'est passé et puis on efface tout ce qui s'est passé, même s'il y a des grains de repousse. Il n'y a pas de problème. Vous allez avoir quelque chose de super régulier, super naturel et le cheveu ne sera pas sensibilisé beaucoup moins qu'avec un décapage classique. Très bien, quindi mi ha detto sì, poi io gli ho detto ovviamente è come se ti permettesse di portare i capelli un po' a una tavola bianca e dice sì, effettivamente sì, senza aver danneggiato il capello, ti permette veramente poi di fare quello che vuoi, di procedere con insomma, la colorazione che vuoi o piuttosto, o perché no, una decolorazione. Donc, nous avons encore 15 minutes ensemble. Le temps va très vite. Vite, Quand on s'amuse, le c'est temps ça. passe vite. Quando ci si diverte e si parla di passioni, il tempo passa veloce. J'ai une question pour toi. Est-ce que tu as dit que tu es un formateur, donc tu es un formateur et je voudrais savoir quelque chose en plus de ton rencontre avec Patrick Alès. Alors, ma rencontre avec Patrick Alès, elle était un peu particulière parce que j'ai commencé en tant que freelance, formateur freelance pour les marques, et aussi en tant que freelance, en tant que directeur artistique sur les campagnes Kidra. Wow, dice che gli ho chiesto, abbiamo parlato di un po' di tecniche, ma io abbiamo ancora un quarto d'ora, voglio anche un po' conoscere qualche aspetto della sua carriera, della sua vita, e gli ho chiesto del famoso incontro con Patrick Alès. Per chi non sapesse, Patrick Alès è il fondatore del marchio Fito e Kidra, ovviamente, e anche Secret Professionnel, grande stilista e grande colorista delle dive francesi, tra cui cito anche, giusto per dirne una, Brigitte Bardot, per darvi un'idea, e il suo incontro è stato, è venuto a contatto appunto lavorando come freelance per il marchio, l'ha incontrato così e poco a poco è diventato poi è diventato il direttore artistico. Donc tu as commencé comme freelance, comme si La première, la première fois que je l'ai vu, j'étais en train de travailler ma première collection. Je crois que c'est ma première collection Kidra. J'étais dans son salon, puisqu'à l'époque, on n'avait pas l'académie à Paris. Et il est venu, il s'est assis tout le long de la préparation de mes modèles et il m'a regardé pendant peut-être 1 heure et demie, 2 heures en train de travailler. ha detto che è stato un incontro veramente strano perché all'epoca non avevano l'accademia a Parigi, ma lui era proprio all'interno del salone di Patrick Alès, del signor Patrick Alès, e stava realizzando il look della sua modella e lui si è seduto dietro di lui a guardare quello che stava facendo per 2 ore, 1 ora e mezza, 2 ore, fa, e non si è mosso di lì, fa, non mi ha tolto gli occhi da dosso per tutto il tempo. Et donc, tu as fait un bon travail, donc tu as eu une promotion, je crois. Non, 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 non. Non? Non, non. Et en fait, avant qu'il parte, il m'a remercié pour mon travail et il m'a dit que nous aurons l'occasion de retravailler ensemble et qu'il voulait que je continue à travailler sur l'image de ses marques. Et j'ai continué comme ça, peut-être, je dirais, 2 ans de plus en tant que freelance.
Et après, il m'a convoqué dans son bureau et il m'a dit, ben, j'ai des projets pour toi. Oh, voilà, bah, c'est une histoire que je connaissais pas et c'est grandiose. Donc, tu as fait un promise et j'ai eu mon histoire. Gli ho detto, questo è un particolare fortissimo perché io gli ho detto, bene, dopo, insomma, dopo che ti è rimasto alle spalle a guardarti per 2 ore, insomma, da lì è scattata la promozione. Mi fa, no, no, assolutamente, anzi, da lì abbiamo iniziato, ho lavorato ancora come freelance diverse volte perché comunque ha voluto che io ci fossi. Poi a un certo punto si è presentato, appunto, ha chiesto di me quando ha avuto un progetto che pensava fosse giusto per me. Quindi il signor Patrick Alès ha bussato, insomma, ha richiesto Fabrice perché aveva un progetto appositamente per lui. Et elle était une collection spécifique de Kidra, tu te rappelles? Le projet, Et qu'est-ce qu'il était ce projet? alors, je me souviens que c'était, je crois qu'à l'époque, on n'avait pas de thème. C'était trois inspirations de visuels. Il y avait une fille avec un voile, j'avais mis du voile, j'avais fait une espèce de voile avec des cheveux crantés sur tout le visage, un espèce de Wow. chignon comme ça. C'est vieux, ça a 10 ans presque. Oh, Patres, sì, vieux. Ho detto, sì, è una cosa, non ricordo benissimo, in realtà all'epoca non lavoravamo ancora per tematiche, ma ricordo bene che si trattava di una collezione che prevedeva uno chignon e dovevo montare tutta una sorta di rete sul viso ed era molto complicato, è qualcosa di un po' vecchio, parliamo più di 10 anni fa. Bien, Je vous les remettrai sur mon post, je les remettrai, ça me rappellera des souvenirs. Comme ça, vous verrez oui, le petit voile. C'est ma première collection Kidra. ha detto che ci farà un regalo e lo posterà nel suo Instagram, di modo che noi potremo vedere, insomma, questo ricordo suo che è stata la sua prima collezione Kidra. Nous avons eu la bonne chance de travailler ensemble. J'ai mis cette photo parce que je rappelle bien cette look-là et il était quelque chose de fou aussi parce qu'il y avait le gris avec ce brun e je l'aimais très très bien. Ho detto, ho scelto di mettere questa foto perché è un'altra delle collezioni che abbiamo realizzato insieme allo studio C8 e anche questo è un look pazzesco perché abbina un grigio fumo a dei capelli bruni ed era qualcosa di spettacolare. J'ai bien aimé cette technique-là. En fait, je voulais avoir énormément de force dans le visuel et dans l'approche, mais tout en gardant ce côté presque naturel et extrêmement chic. Et c'était assez risqué, mais je suis assez content du résultat aussi. Dice sì, io lo trovo, questo accostamento è molto chic, lo trovo molto elegante. Mi sono preso la responsabilità e il rischio di portare il grigio abbinato a un bruno, però ha avuto molto successo e tra i 3 look è stato quello più apprezzato. Parlant de gris et de brun, je sais qu'il y a beaucoup de gens qui, je ne sais pas si aussi est le même en France, mais ici en Italie il y a beaucoup de gens qui vont rentrer intanto ragazzi io vi saluto, vedo Cristina, vedo Christian, ragazzi ciao, scusatemi se non vi saluto ma tradurre ci prende un po' di tempo. J'étais en train de dire qu'il y a beaucoup de personnes qui ont fait une coloration mauvaise de supermarché, mais il y a aussi des personnes qui vont rentrer, ils ne veulent pas faire de la coloration le plus. Donc, ils ne veulent plus faire de la coloration. Et Donc, garder leurs cheveux gris. ouais. Et ne pas avoir comment dire, le fait de chaque mois de faire toujours la couleur. Dunque, ho detto, Fabrizio, ci siamo detti che insomma ci saranno tante clienti che torneranno con dei disastri, ma ci saranno anche delle clienti che non vorranno più fare il colore e vorranno mantenere o ritrovare il loro colore sale e pepe.
On va parler du poivre sel. Je te donne jusqu'à 6 minutes. 6 minutes. 6 Alors, minutes pour 6 nous minutes. parler du poivre de sel. Gli ho detto, ti do 6 minuti per parlarci di come fare a ritrovare un sale e pepe, un brizzolato fantastico. C'est le nouveau blond, j'ai envie de dire. Comme dirait mon ami Rodolphe, c'est la nouveauté du moment. En France, on appelle ça le blend. C'est un mélange de blond et de blanc, en fait. C'est une tendance qui s'appelle comme ça. Et ce qu'il faut faire attention avec cette technique de cheveux gris ou blancs, poivre et sel, c'est qu'elle va pas tout le monde. C'est un style. Il faut vraiment que la femme puisse avoir un look, un vrai style. Sinon, ça va la vieillir. Ok, allora ha detto delle cose meravigliose, sono felice per chi è rimasto che possa sentirle. Dice che il grigio, quindi il pepe sale, è una tendenza incredibile e addirittura in Francia si dice quasi che sia il nuovo biondo e il blonde, c'è un nuovo termine che utilizzano che è il blonde, che è l'insieme tra blanche e blonde, quindi questo mélange, questa bellissima sfumatura tra i bianchi e i biondi. Ovviamente dice che è un fenomeno e sicuramente ci saranno le persone che di rientro dalla quarantena non vorranno più colorarsi i capelli e vorranno tornare appunto al sale e pepe. Lui dice sì, bellissimo, dà molta eleganza, è difficile arrivarci e poi magari ci spiega anche come fare, ma soprattutto dobbiamo essere coscienti del fatto che questo tipo di colorazione non sta bene a tutte. Deve essere veramente uno stile. Chi indossa il capello grigio, il capello bianco, deve sentirselo et deve avere un certo tipo di stile. Donc, il n'est pas pour toutes les femmes ce gris-là. Toutes les femmes ne peuvent pas porter un gris. Il faut vraiment qu'on l'associe à un style. Du poivre et sel, il y a soit je laisse pousser mes cheveux et je coupe au fur et à mesure, soit je décolore, soit je coupe très très court. Dunque, dice, ovviamente questo tipo di look non sta bene a tutte, vedo che qualcuno di voi dice che concorda in pieno e ovviamente deve essere abbinato anche a un taglio particolare, dice, dipende anche se devo fare un carré piuttosto che un taglio molto corto, dipende molto che cosa devo fare. Donc, tu vas choisir aussi un coupe de cheveux qui est adapte à ces couleurs-là. Oui, exactement. Il faut un style, une coupe, un style vestimentaire. Mais aujourd'hui, on est en train avec Rodolphe, mon ami coloriste parisien, de créer une formation pour pouvoir recréer l'effet de cheveux blancs naturels. Donc, voilà. On travaille sur cette formation-là. C'est quelque chose qui fait très très bien et qui est sa spécialité dans son salon. Et par contre, c'est très long et c'est très cher par contre. Dice che il ritorno al grigio naturale è un procedimento molto complesso e difficile. Lui lavora insieme al suo amico colorista Rodolphe, che abbiamo visto nella collezione precedente, e hanno realizzato proprio un corso di formazione specifico per questo tipo di look. Tra l'altro, che dice che è una delle specialità di Rodolphe ed è un procedimento lungo et di conseguenza anche abbastanza caro. Donc, est-ce que tu peux, je sais que avant, donc quand il était en janvier, nous avons planifié la possibilité d'avoir cette formation en novembre. J'espère qu'il y aura aussi cette possibilité, mais tu dois absolument maintenant, en 2 minutes, nous dire un truc de cette technique-là. Juste un truc. Un seul truc, c'est que ouais. Le secret vient de la pointe. Un petit moment, je vais traduire parce que je rappelle plus. Ho detto, io so che molto probabilmente più avanti nell'anno avremo la possibilità di proporre questa formazione sul pepe sale che io trovo meravigliosa, anche perché mi piacerebbe prima o poi approfittarne. Gli ho detto, però Fabrice, hai 1 minuto per dirci almeno uno dei segreti
che prevedono questa tecnica. Dis une seule Ouais. chose. Le secret, c'est il vient du peigne à queue. Il faut que la pointe soit la plus fine possible. Bien, tu as choisi la moyenne. Hai scelto proprio l'informazione più blanda. Comunque dice che uno dei segreti per questa tecnica è avere un pettine con la coda più sottile possibile. Il y a personnes qui veulent déjà participer à cette classe, je vais le dire. Bien. Avec grand plaisir, on peut créer ça ensemble, il n'y a pas de problème. Tu sais que j'avais intention d'avoir cette formation parce que je voudrais bien avoir mes cheveux gris. Est-ce que tu penses que je pourrais porter ce gris-là ou pas? Et pourquoi pas? Hein? On va voir. Je ferai la modèle. Donc, bien, je crois que Il faut prévoir du temps. Nous avons jusqu'à 3 minutes pour nous saluer. Je te remercie beaucoup, Fabrice, pour ta disponibilité et pour ta connaissance. Et je ne vois pas l'heure de pouvoir te revoir ici en Italie ou à Paris, pourquoi pas, parce que nous devons être là. Mais sinon, aujourd'hui, on a aussi des visios. On peut faire des choses en Ouais. visio maintenant et inviter encore plus de monde. Uè, allora ragazzi, noi abbiamo ormai 2 minuti, altrimenti Instagram ci butta fuori e ho detto, insomma, ho ringraziato Fabrice per tutta la sua conoscenza, per la sua disponibilità e speriamo davvero di poterlo rivedere presto qui in Italia o magari, perché no, andare a trovarlo a Parigi, sarebbe veramente bello. E a proposito anche di questo corso di Pepe Sale, che insomma mi interessa molto personalmente, ma credo che sia qualcosa di veramente super trend. Tutti a Parigi, mi dicono dalla regia. Donc, Fabrice, merci encore. Et j'espère que tu pourras commencer à travailler et voyager tout de suite. Parce que je sais que... Beaucoup de vidéos pour vous. Je vais commencer a travailler beaucoup de vidéos. Merci beaucoup. Ha detto che inizierà a fare tanti video per noi e ragazzi vi saluto, è stato un piacere e troveremo tanti video anche proprio sul suo canale YouTube, ma ve li faremo avere. Ragazzi, ciao Fabrice. Au revoir, ciao, à bientôt. Au revoir. Et faites attention, portez-vous bien. Bye. Prenez soin de vous. Ciao, ciao, ciao.